Adesso si è papicca. La rossa. Fai la rossa o la nera? La rossa dai. Chi vuole fare la rossa o la nera? Siamo la rossa. Fai la rossa. Siamo i calcoli salti tutti. Vai. Vai Gordon. Per te stavolta sei... Con di velocità, più vista. Ho attaccato ancora l'orologio. Non cavo ancora mai. Sì, guarda quella grafica, guarda anche te ne ho lo zaino, ti tengo attaccato, si scuro, e te la ci passiamo un attimo perché secondo me, se no estiamo attaccatissimi. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti